Alta là, da tu vai. Vado qui vicino. Ma che sei fatto, non si può attraversare la strada ora. Senti, lasciami andare, ho mia moglie e il bambino in quella casa lì di fronte. Un momento, lasciami passare, ti prego. Massimo, no, fermati, fermati! My God! Marco! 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 Omi, omi! Marco! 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 No, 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 non voglio rire! Oddio, Marco!